ma flamme, mon bonheur, et celle qui m'a donné la vie. Elle fait partie de moi. Elle est mon sang, elle est mes yeux, elle est mon ange le plus précieux, et celle qui m'a donné la vie. Signore e signori, buonasera. Un nuovo appuntamento col trofeo Gocce d'Arte con il nostro trofeo di fotografia. Questa sera abbiamo l'inaugurazione della mostra che durerà dal 9 al 10 all'11 marzo di Katia Minniti e Simone Parasilì. Dal 14 al 17 giugno poi vi sarà la mostra collettiva di tutti i partecipanti. È un nuovo appuntamento con la rassegna di Gocce d'Arte che prosegue ormai da parecchio tempo qui a Cassibile e che ha avuto nel corso del tempo un notevole riscontro sia di pubblico che è venuto in questa sala espositiva, partecipato a tutte le manifestazioni culturali, che anche attraverso i social network e diciamo, lo strumento informatico che ha diffuso i video e tutte le altre diciamo, operazioni artistiche che hanno ruotato attorno a Gocce d'Arte. Cosa dire? Il trofeo Gocce d'Arte, voluto dal gruppo Frates di Cassibile, non dobbiamo mai dimenticare che parte da una precisa istanza che è quella del volontariato, ovvero il motto è stato l'arte è un dono, donare arte, e torno appunto alla donazione del sangue. Continueremo fino alla giornata mondiale che sarà il 14 giugno del 2012, che sarà appunto la giornata mondiale della donazione del sangue, e fare mostre, incontri, convegni e soprattutto delle riunioni. Gocce d'Arte è stato anche un momento diciamo, per persone differenti di stare insieme e ritrovarsi attorno a una precisa idea di arte. Tutti i fotografi che sono stati selezionati, compresi appunto i partecipanti di stasera, cioè Katia Minniti e Simone Parasilì, sono dei fotografi di buon livello che parteciperanno comunque a quella che è una competizione, cioè che reggeranno tra di loro e diciamo, vincerà il migliore, cioè sarà il pubblico a decidere attraverso la votazione che verrà fatta a tutti i visitatori, e accanto naturalmente al giudizio dei visitatori vi sarà anche una giuria tecnica che esaminerà le foto da un punto di vista diciamo, più legato alle tecniche, secondo dei parametri appunto di valutazione diciamo, più professionali. Bene, io ringrazio tutti i partecipanti alla riunione di stasera e adesso andiamo a goderci la mostra, insomma, a votare, poi a dare il nostro giudizio appunto sulle opere in questione. Grazie e buonasera. La loro sensibilità, il loro modo di vedere il mondo. E un attimino ho dato una sbirciata e devo dire che sono opere molto interessanti, ma le mie parole possono lasciare il tempo che trovano e concludo, sarò brevissimo, concludo con una battuta. Non credete alle mie parole, ma verificatele. L'ultimo saggio della televisione moderna, Paolo Fox. Non credete alle parole, ma verificate. Grazie e buonasera a tutti. Elle est mon âme, elle est mon cœur, elle est ma flamme, mon bonheur, et celle qui m'a donné la vie. Elle fait partie de moi. Elle est mon sang, elle est mes yeux, elle est mon ange le plus précieux, et celle qui m'a donné la vie. Elle fait partie de moi. Elle est tout ce que j'ai de plus cher au monde. Ma raison d'être, ma raison de vivre. Près d'elle je serai jusqu'à la dernière seconde. C'est elle que j'aime, elle est ma vie. Ta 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 ta.
fait partie de moi. Elle est tout ce que j'ai de plus cher au monde. Ma raison d'être, ma raison de vivre. Près d'elle, je serai jusqu'à la dernière seconde. C'est elle que j'aime.